La mia signora non avrebbe mai lasciato la sua terra se non fosse stato il palpito profondo del suo cuore a dettare il suo nuovo percorso di vita. No, non avrebbe mai tradito le sue origini se non fosse stata innamorata di Giasone. MEDEA, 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 RICORDA CHI SEI. Ora invece tutto l'ostile è avverso, è avverso, è avverso, tutto, tutto. Infatti ho tradito mio padre e la mia terra per te. Credete che avessi potuto adularlo così tanto se non per interesse o per tramare contro di lui? Povero socco, illuso! Portate questo mantello prezioso alla giovane sposa di vostro padre e andate. Oh Jesus, I'll give you a fratelle! Onore giunge alla razza femminile, parole in pauste non ci saranno più. Controliata! No No